Ehi! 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 Andiamo! Forza! Andiamo a continuare! Vado a darti a disparo! Si è volatilizzato! Menevamo! Ehi! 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 Oh! Ehi! Mog! Brashtar! Hai, Mog! Mog! Hai, mi, Brashtar! Ibal! Yaudata, Mog! Matamalsam! Ehi! Mog! Subima! Walshtar! Soda! Uguam, Brashtar! Soda! Hai, Gusma! Mi sushnu yaugam! Nae, Garush! Winja di mana! Soda. Oh! Ah! Big! Ah! Andiamo. Ah! Kamal. Ug- Tiwarni. Udam! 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 Tu uomars! Sì, c'è l'unico! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.